Ciao a tutti ragazzi, qui Lori e oggi siamo su Beauty Black Ops 1 per la PlayStation 3 Siamo su Nuketown e sto usando l'MT5K silenziato Benissimo, ne abbiamo già presi due Mamma mia, devo prendere paura capitano Ah, ho già cambiato lo spawn, va bene Adesso gliela faccio esplodere quell'auto Hola Il nostro U2 è in volo Che cazzo mi spari? Vai, dai, dai Via, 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 da qua, brutta situazione Merda Ricarica, no, vai, vai, vai No, dai, non puoi No, dai, ma mai nella vita, dai Mai nella vita una roba così Ma l'avevo ucciso io, dai Non ne ho, stavo qui, non ne ho Ah Ah, eh, sì, ti matto Mi ha ucciso lui Non si sa come, ma mi ha ucciso lui Va bene Ah, questo cazzo E vaffanculo Sto facendo 7-3 Dai Il nostro U2 è in volo Oh mamma Presto quella balesta Bel lag, eh Boh, ma io veramente non lo capisco a volte sto gioco C'ha dei problemi di lag, di sincronizzazione, non lo so Non c'è ancora lì Dai, ma come Ma perché i bambini sono andati così? Cioè, che problemi hanno adesso? Dai Il nostro U2 è in volo Vabbè Boh, sto con sti lancia granate Avete rotto i coglioni Eh, perfetto Sa già come va a finire qua Approvvigionamenti alleati in arrivo Abbiamo anche schifezza Ma che schifezza Lo stavi facendo? Oh Donna del U2 Nooo Il nostro U2 è in volo Cobra in avvicinamento Vai Oh, me la salta Approvvigionamenti alleati in avvicinamento Stavano di sopra Avranno piazzato Sapevo che che avevano piazzato qualcosa Cosa mi ha ucciso? La Clemon aveva piazzato un altro Ma porca di quella puttana 14-8 Mamma mia Vabbè Sapete cosa fare E ovviamente per la mia gioia E' ricapitata Newtown o no? Guarda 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 Che schifo Guarda di una puttana Stiamo vincendo Ma porca di quella puttana Ancora le claimo Dai Stiamo perdendo Guarda questo Porta di quella puttana Ma questo Ma Ma Stiamo vincendo Schifo Oh la vaffanculo Facciamo finta che Sì, va bene, è andato tutto bene Per fortuna Mi stavo Già Per Incazzare E avrei sbagliato una cosa semplice Guarda questo Ah, sì, stanche Ma Mai nella vita, dai Cazzo 3-4 Non me lo ricordavo così Black Ops 1 Pensavo che ci fosse Molta meno merda Guarda Non è morto neanche quello Sono morto io Stiamo vincendo Il nostro aereo spia è in volo Mi fa piacere No, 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 no Voto la cazzata Lo sapevo It's matter anche La gente che mi deve venire addosso Cosa fai Ma porca di quella puttana Ma smettetela Con ste cazze di claim Porca puttana Eccolo lì L'ho andato adesso il coglione Porca di quella puttana Ma si può fare una partita Senza ritardati Che Senza ritardati Che usano Il lancia granate No O devono camperare Utilizzando le claim No, vero È impossibile Cioè Chiedo troppo Forse L'osione ogni Cinque secondi Cinque dieci sto facendo Oh, due Guarda che schifo Ma anche questa Guarda che roba E io non l'ho preso Eh Dai ricarica Vabbè Non so neanche cosa dire Oh god Doppia uccisione Da sopra Oh god Ovviamente Dovevo morire io Chissà perché Perché non sono bastati Quei proietti Di là Dai Lancia una granata Tiverò qualcuno Mai Doppia uccisione Cobra nemico In avvicinamento Approvigionamenti Alleati in arrivo Il nostro aereo Spia in volo Due decisioni Aereo spia disponibile Il nostro aereo Spia in volo Approvigionamenti Per il nemico In arrivo Quattro Dai Ovviamente Dovevo morire Per colpa di Che cos'è Lancia razzi Un nemico Un'erro Schifo Guarda che roba Ma cazzo Stavo per fare Stavo per tirare una coltellata 16-16 Guarda questo Ma basta Ma basta Paolo La partita Per farvi vedere Quanto schifo Iniziamo benissimo Iniziamo benissimo Devo ancora recuperarmi Mentalmente Da quella partita Su Nuketown Dove la gente Lanciava L'inverosimile Oh Oh madonna Una tripla Sì Easy Aereo spia Alleato in arrivo No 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 Maledizione Aereo spia Nemico Sopra di voi Stiamo perdendo Come stiamo perdendo Cosa vuol dire Che stiamo perdendo Stiamo vincendo Ah ecco No maledizione Cioè ragazze Quanto 5 uccisioni Su 6 Solo io Volete darmi una mano O cosa Ottimo Ma porca di una puttana Ma l'avevo anche ucciso Perché non è scomparsa La Claymore Capitano Ce l'avevi davanti a te A momenti morivo Era un mio errore Anche tuo Mamma mia No No Cosa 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 Sta succedendo Cosa Dai Cazzo Perché non è morto Lui Cosa Stai facendola Oh la Finalmente L'avevo scambiato L'avevo scambiato Per un cadavere Maledizione Dai Vorrei spawnare Posso? Grazie Che mira ciò Veramente Ma che mira ciò Dai Che cazzo 10-8 10 uccisioni su 18 Stiamo perdendo Io continuo a dire A pensare A meno Che Non tutti i proiettili Entrino Però vabbè Questa è solo una mia Opinione Sarà dovuto anche Un problema Di lag Maledizione Da dietro Posso andare in serie Da quando ho fatto quella tripla Non ho fatto più niente Che cazzo sto andando Non mi conviene anche più le mappe Siamo vincendo Aereo spie nemico Sopra di voi Siamo perdendo L'ho intravisto Aereo spie Pronto Aereo spie Alleato in arrivo Siamo vincendo Siamo vincendo Buono Dai Tiriamo sto cazzo di cobra Vedi di fare il bravo 19-9 Solo io Dai Fata Noo Maledizione Uno No dai Grande elicottero Che tu mi fai Un sacco di uccisioni Vai Vai Madonna Madonna De Dio Madonna Mamma mia Rimani tranquillo Rimani tranquillo Lorenzo La porta di una puttana La porta di una puttana Cazzo Quanto forte è il fall Troppo Caspita Ma non ci voglio credere mai nella vita Che quello non è morto Perfetto Sono morto io Sono morto io adesso Ma perché mi è da dietro Cazzo Sono andato lì E questo mi arriva da dietro Bella mira che c'ho Cazzo Vabbè Il lag lo ha salvato Praticamente Buono Doppia Dicisioni No Quattro Cinque Il nemico disturba il nostro radar Buono Sei Cazzo Si sono cacciati Adesso questi No Eh vabbè Stavo per sparare Davvero un ottimo lavoro Ben fatto Esatto Davvero un bel lavoro Lory Che ci ha portato la vittoria Con 36-19 Vabbè Spero che tu Che questo video Vi sia piaciuto Vi invito a lasciare un commento Un commento Non so neanche più parlare Un commento Un mi piace Iscrivervi al canale Noi ci vediamo al prossimo video E Dal vostro Lory è tutto Ciao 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 Grazie.